Guardami negli occhi, ok Ti sto guardando, Stefano, perché siamo lontani Lucky Race, c'è un pezzo abbastanza particolare dove credo che dobbiamo volare Sono un po' preoccupato di questa roba, però comunque vedremo dopo Però sono a tema come sempre, ok Abbiamo fatto i Lucky Block su di me, abbiamo fatto i Lucky Block su di Tegan di richiesta Però poi decido di fare i Lucky Block a tema a qualcun altro, ok Avanza leggermente e guarda cosa trovi No Adesso deve ridere per due ore, già ride con i nostri, con quelli dei cani ride ancora di più Oh mamma mia Tutto a posto? Sì, poi ogni volta che rido ste luci sparaflashate in faccia mi fanno bruciare gli occhi Quindi sono un disastro, vabbè Allora, prenditi un po' di blocchi e possiamo partire Oh, tutti i blocchi rosa, belli, belli, belli Ok, ma io grigio Grazie, assistente segreto numero due, grazie Allora, sei pronta? Possiamo partire? Sì, vado di fronte al primo e vado, se riesco a rimanerci Se riesci a rimanerci, ce la fai? E guarda la faccia Tutto a posto? Sì, andiamo Mystery Villager, salve Vabbè, scambi, non c'ho nulla, sono povero, ho appena iniziato Ok Non posso darle una mano Numero due Ok, blocchi di sabbia Eh, però, cioè, posso avere sfiga nella vita, fino a un certo punto No, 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 no Beh, Fede ha avuto più sfiga di me Un mob Io però, un piccone forte, ed è l'unica cosa che ho con cui posso picchiare Un mob quando si ha un piccone, diciamo, che non è il top Non che sia andata bene a me, però Dai, mi sto uccidendo, come faccio? A Fede è andata peggio A Fede è andata peggio Lo so che morirò Sì, ti ho appena visto da morire in diretta Ok, numero tre Ma faccio? È fortissimo Lanciami l'arma Me l'adoro Cosa? Lanciami l'arma Sì, guarda, ho un secchiello, ti va bene? Sì, va bene anche quello Meno male Ascolta, io lo ignoro Buona fortuna E sai che faccio? Lo tappo qua Se ci riesci Se ci riesco, ti tappo qua Del latte con dei biscotti, fanno sempre comodo se vogliamo fare colazione Mi sembra giusto Questo era un problema quando dovrò tornare, però pazienza Però lo tappo lì e me la vado avanti Dai, però, questi mi rifiuto di tenerli su E che cavolo, me faccio nulla Non mi devo arredare casa No, dai, basta Scappo Stef, sono troppo sti Lucky Block, eh? Un po' troppo cattivi Cioè, davvero mi state ancora seguendo? Stef, guarda cosa mi stai seguendo Beh, io ho Bob Ah Mi ricordo di Bob Però è lento Sì, ma io ho una pila di ragni che mi sta seguendo Li vedo, li vedo Cioè, non sto trovando È tutto trasparente Ok Però sono morti anche loro Menomale Quindi Però mi rimane quell'altro maledetto, capisci? Ok, Bob l'ho distanziato Perfetto Ok Ciao Ciao, bellissimi Sì, però Bellini Avere preferito una spada, sinceramente Ve lo dico per gentilezza Perché sapete Sto trovando un mob Lasciami stare Se vieni da questi polletti Aspetta che sto richiudendo quel pazzo di prima Allora Arriva un lucky block Ok Aspetta, vado È una cosa seria? Eh, sono lontani Perché sono morto Ok, però Non farmi aspettare troppo E poi me ne pento Ok Di che cosa vorresti trovare E poi rompi il lucky block Una spada Ok, vai, rompi Funziona? Sì Ma l'ha funzionato Ah, ma l'ha funzionato Cioè tu mi hai fatto perdere tempo Per questa fesseria E io ho detto Mi serve una spada Mi hanno dato il lucky sword Eppure Guarda Adesso mi hai dato la chase plate Perfetto Però cosa faceva? Sei un ladro Mi sembra un po' pericolosa Questa chase plate Ok, un po' Faremo finta di nulla Faremo finta che buona Dei blocchi Io butto sempre la moneta nel pozzo È divertente Brava No, no Sono capitati un botto di villager Stavolta Non è una bella cosa Ma Ok Ah Stavo fatto male? No, mi hanno dato un C'è fuori Penso che mi risolverò Tra un anno Mi piace Di minimo, eh Secondo me anche di più Allora, Bob Ma io sto ancora cercando Un accidente di arma Ok che adesso sono armato Ma capiamoci Non c'ho voglia di perdere tempo con te Ok Dove sei finita, Bob? Allora, Steph Di fronte a me vedo degli anelli Sì È lì che si vola Ok È lì che parte la magia No Ma come dovrei volare? Non ho idea Sono dei blocchi che io non conosco Credo che devi prendere Premere il command block comunque, cara No No Ti ha dato il checkpoint Che è buono No Io vorrei anche io Sinceramente Ma volo o cosa? Non lo so Non mi sembra che io stia volando Secondo me quei blocchi che ci sono lì per terra Ti permettono un tipo di volare E lei resti lì Grazie, sì Sì Ah, questo Non ne voglio pesci Grazie A dopo Ma farei come fare se è così avanti Belle le porte, sì Belle Molto Tutto le litra No Ora comprendo Purtroppo No No, infatti Dai, no Ferre, io non lo sai Ti ricordi quando ci provo a volare cosa succede? Ma non riesco più a volare Perché ormai è successo da di sotto Capito? No, no, no Vai via, vai via Ti prego, ti prego, vai via Possiamo schipparlo Tecnicamente puoi, eh Io sto camminando tranquillamente Ah, sì Ci sono dei blocchi invisibili sotto Ah Ok Bello Allora, io proverò a farlo in modo più onorevole di Ferre Ok Meno male che non sono morto Adesso avrei Probabilmente urlato Checkpoint Grazie Mi prendo Le bistecchine Che possono sempre far comodo Non è che è tanto colpa mia, Steph Avrei voluto volare Mi sarebbe piaciuto, ma Oh, ho trovato una spada Old Lucky Sword Non so se è buona Ma dove si equipaggia l'elitra? Non me lo ricordo mai Questo è nella schiena Sì Comunque se premi tasto destro Te l'equipaggia in automatico, eh Quindi poi vedi dove va Sì, nella schiena, Steph Al posto della cesta Eh Ho un problema Non riesci a toglierla? Non posso togliere questa cesta Sei paccato Perché io ricordavo che si metteva nella cesta Io non posso toglierla È tipo maledetta Come? Te lo giuro C'è scritto Cures of Binding Cioè quando la metti non la puoi togliere Vabbè Vabbè Mi dispiace, Steph Ti toccherà farlo anche a te E vedi È bruttissimo da fare così Vabbè, però io vado avanti, Steph Sto più avanti di te Questa volta me la posso vincere Ok Che perché ci manca solo che perdo le lucky race di Nami Ma sei pazzo? No No, no Ragno maledetto Vai via Che la witch è caduta, raga C'è un ragno fortissimo Ok Allora, vediamo se riesco a volare ora Ce li ho ancora equipaggiate, sì Ma non funziona No, witch No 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 Non mi piace Io ho una paura di cadere in queste cose, comunque Perché? Boh, non hai paura che all'improvviso banchi proprio un singolo cosa invisibile e ci cadi malamente? Eh sì, infatti l'ho fatto lentamente, ma mi sembra abbastanza pieno Comunque non sto riuscita a volare io con quel roba, non lo so perché non mi va Tu muori Muori Dai, ragno maledetto Dai, ragno maledetto, basta Ma è seria? La spada fa schifo, fa davvero schifo Signorina Carca miseria Ma Ma la Mi fanno volare ste robe Ma la può Per favore Io non so come fa col ragno No dai Dai via Cioè non è che sia la spada più forte del gioco Ma ti ho dato 45 cefoni Ti ho fatto bruciare Ti ho fatto un fulmine Ti ho dato 32 schiafi Anche 5 pizza La mozzarella di bufala E ancora stai lì in piedi Vabbè Stai partendo letteralmente Bastava dirlo Sei invincibile E ne avremo risolto tutto Steff io ho un problemino C'è un ragno Che si chiama Xavier Che ti ammazza? No mi distrugge Cioè se mi tocca mi lascia a metà cuore Mezzo cuore proprio uno e basta Non riesco a ucciderlo È maledetto Beh sì io ho lo stesso problema con la witch Muori Smettila Basta Ti ho dato un sacco di colpi Genne Genne Abbiamo fatto un sacco di giochi insieme Adesso te ne faccio un altro Tappati quella cavolo di bocca Genne seguimi Vieni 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 È qui la festa Sì Mi dispiace Brava Gen Siamo tutti e due Brava Gen Sì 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 Tutto a posto no? Ah io lo devo chiedere da qualche parte Ok tutto a posto No no non ce la faccio Cos'è sta roba? No zombie host Non ne voglio Non voglio proprio nulla Non muore Non so che fare Siamo amici Non muore Siamo amici Ok Meno male Sono pure caduto lì sotto adesso È importante Jordan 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 Vai a giocare con Gen Di prima Gioca con lui Gioca con lui Porca miseria Gioca con il villager Vai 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 Tutti i bei giochi Ci piace Dov'è quel maledetto? Io punto a murarlo vivo Ok sparito Non so come è sparito Va bene Va bene Mi va bene tutto Ma frega no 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 Gastano zombie Li lascio lì Ciao Me ne vado No no la lava Sto morendo Perché mi va tutto male Ma i check point in questa mappa Se sono dimenticati Cioè È sempre agli anelli Tu non torni sempre agli anelli Eh appunto dico Cioè Se vuoi mettermelo Ogni 72 ore Fai prima Beh intanto che poi sti Lucky blocks Sono davvero tosti Dai mo la lava Dice che è super fortunato Vediamo Chi vorrebbe Altro della vita Se non delle mucche Con i funghi in testa Sì Allora Qui devo cercare di passare Cioè se mi spingete lì Vi massacro Tappando Staccidenti di lava Lasciatemi in pace Fatemi buttare un po' di roba Che almeno così Se poi trovo qualcosa di più utile Rispetto a voi Lo posso lutare Grazie Mille A tutti Questo non lo voglio Perché mi fa schifo Questo non lo voglio Me ne abbasta uno Grazie Ok Ma le spade fanno davvero schifo Cioè sto trovando solo spade Che non servono a niente E che non mi permettono Di uccidere i mostri Che succede? Boh Ho avuto paura Però sembra tutto a posto No TNT TNT Scappa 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 Ok ce l'ho fatta Basta però Stati TNT Hai rotto le scatole Ma come? Quando Steph? Non è giusto Quando hai vinto? No Ma voglio finire anch'io Non rompere Ciao Dove sei? Ehm Allora Sono molto lontana Beh non credo C'è pure lo spoiler Della prossima lettera Dell'assistente segreto Numero 2 Ti consiglio i conti Ti posso dire All'incirca Quanto te ne mancano Se vuoi Zero Zero? Sì Ciao Steph Ciao Steph Tutto bene sì? La pazienza è un limite Comunque penso che me ne Paccassero Mancassero davvero poche Sì ti fa 3-4 Sì guarda Gli scheletri sul limite Ne mancano 2-3 Allora Ragazzi miei Eni M Quindi H-E-N-I-M E ne mancano Altre 4 Quindi Enim Sapete Con l'H Enim Ne mancano Soltanto 4 Ce la potete fare Crediamo in voi Crediamo in voi Assolutamente Ok cara mia Come stai? Così così Un po' stressata Sei triste Ero felicissima Per i lucky block A tema Nami E sei triste Di averli persi Sì Di averli persi Mi sono capite tante cose brutte Adesso Nami Che è tipo qui sotto Là in colpo Perché col passo Mi avrà dato sfortuna Ok E basta Mi dispiace Ci fermiamo così In ogni caso Speriamo che i lucky block A tema Nami Vi siano piaciuti Come sempre qua sotto Compaio in altri video Iscriviti al canale Campanellina Ci vediamo nel prossimo video Ciao ciao